aria luft spiaggia strom spiaggia strom spiaggia strom spiaggia strom ciotola bolla ciotola bolla ciotola bolla ciotola bolla ponte brù ponte brù ponte brù ponte brù campo l'air campo l'air campo l'air campo l'air acquistare scioppa acquistare scioppa acquistare scioppa acquistare scioppa luminosa l'air luminosa l'air luminosa l'air luminosa l'air grande stor grande stor grande stor grande stor panc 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 bagno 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 aria luft aria luft spiagge strom spiagge strom ciotola bolla ciotola bolla ponte brù ponte brù campo l'air campo l'air acquistare scioppa acquistare scioppa luminosa lis luminosa lis grande stor grande stor panchina bank panchina bank bagno bod bagno bod banana banan banane banane banana banane aroporto fliplassen aro porto flieplasson aro porto flieplasson aro porto flieplasson appartamento lei lehet appartamento lei lehet appartamento lei lehet autunno höst autunno höst autunno höst mela epla mela epla mela epla mela epla animale dir animale dir animale dir tra blant tra blant blant tra blant tra blant di handle om di handle om di handle om di handle om atto handling atto poter vers attraverso poter vers attraverso poter vers attraverso poter vers Banana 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 Aeroporto Flyplassen Aeroporto Flyplassen Appartamento Leilighet Appartamento Leilighet Autunno Höst Autunno Höst Mela Eple Mela Eple Animale Dyr Animale Dyr Tra Blant Tra Blant Di Handle om Di Handle om Atto Handling Atto Handling Attraverso Attraverso Potevesh Attraverso Potevesh Pomeriggio Ettermiddag Pomeriggio Pomeriggio Ettermiddag Pomeriggio Ettermiddag Pomeriggio Ettermiddag Impaverso IMPauret Red Impauret Red Impauret Red Red Impauret Red Dopo Etter Dopo Etter Dopo Etter Dopo Etter Ancora Andgong Entgong Ancora Engong Till Ancora Engong Ancora Engong Till Etat Eta Siden Tutti Alla Lungo Lanz Lungo Lanz Lungo Lanz Lungo Lanz Sempre Oti Sempre Oti Sempre Oti Sempre Oti Pomeriggio Ettermedag Pomeriggio Ettermedag Indirizzo Odressa Indirizzo Odressa Impaurito Red Impaurito Red Dopo Etter Dopo Etter Ancora En gang til Ancora En gang til Etat Alder Etat Alder Siden Fa Siden Siden Tutti Alla Alla Tutti Alla Lungo Lanz Lungo Lanz sempre oggi sempre oggi e o e o e o e o arrabbiato sint arrabbiato sint arrabbiato sint arrabbiato sint risposta svor risposta svor risposta svor risposta svor Qualunque non. Braccio. Vepna. Braccio. Vepna. Braccio. Vepna. Braccio. Vepna. In giro. Runt. In giro. Runt. In giro. In giro. Runt. Arrivo. Oncome. Arrivo. Oncome. Arrivo. Ancome. Arrivo. Ancome. Come. Som. Come. Som. Come. Som. Come. Som. Come. Chiedere. Espera. Kiedere. Espera. Kiedere. Espera. Kiedere. Espera. ha po e o e o arrabbiato sint arrabbiato sint risposta svor risposta svor qualunque non qualunque non braccio vepna braccio vepna in giro runt in giro runt arrivo oncome arrivo oncome come som come som chiedere spera chiedere spera a po a po sia tonta sia tonta sia tonta sia tonta lontano butta lontano butta lontano butta lontano butta il tonto male dole male dole male dole male dole palloncino ballon palloncino ballon palloncino ballon palloncino ballon gruppo musicale bomb gruppo musicale bomb gruppo musicale bomb gruppo musicale bomb cestino cl dedication cestino cl cestino cl cestino cl cl essere vara essere vara essere vara essere vara ora orso bion orso bion orso bion orso bion bellissimo zia tante zia tante lontano butta lontano butta indietro tilbocca indietro tilbocca male dole male dole palloncino balloncino balloncino ballon gruppo musicale bom gruppo musicale bom cestino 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 cessere vara essere vara orso bion orso bion bellissimo wakir bellissimo wakir perché fodì perché fodì perché fodì perché fodì diventare blutil diventare blutil diventare blutil diventare blutil letto sing letto sing letto sing letto sing inizio inizio bion inizio bion inizio inizio bion dietro boc campana clocca campana clocca campana clocca campana clocca sudda sotto sotto under sotto under sotto under under accanto Vesiden ov Accanto Vesiden ov Accanto Vesiden ov Fra Melom Fra Melom Fra Melom Fra Melom bicicletta, sicchiel, bicicletta, sicchiel, bicicletta, sicchiel, bicicletta, sicchiel, perché? Fodì, perché? Fodì, diventare, blütil, diventare, blütil, letto, seng, letto, seng, inizio, bene, inizio, bene. Dietro a, boc, dietro a, boc, campana, clocca, campana, clocca, sotto, under, sotto, under, accanto. The seed of, accanto. The seed of, fra, melom, fra, melom, bicicletta, sicchiel, bicicletta, sicchiel, Uccello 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 Ful Compleanno Compleanno Uccello Compleanno Uccello Uccello Num Uccello Uccello Blossa, soffio, blossa, soffio, blossa, blu, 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 tavola, board, tavola, board, tavola, board, barca, bot, barca, bot, barca, bot, barca, bot, corpo, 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 crop, corpo, corpo, crop. libro, bok, botiglia, flosca. Uccello, ful, compleanno, fötselstag, nero, svarc, nero, svarc, soffio, blosso, blossa, blu, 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 tavola, bord, tavola, bord, barca, bot, barca, bot, corpo, kropp, corpo, kropp, libro, bok, libro, bok, bottiglia, flosca, bottiglia, flosca, scatola, esca, scatola, esca, scatola, esca, scatola, esca, ragazzo, gut, ragazzo, gut, pane, brød, pane, brød, pane, brød, rompere goe stiker rompere goe stiker rompere goe stiker rompere goe stiker prima colazione frukost prima colazione frukost prima colazione frukost prima colazione frukost portare, brinna, fratello, brur, fratello, brur, fratello, brur, fratello, brur, fratello, brur, marrone, brun, marrone, brun, marrone, brun, spazzola, bosta, spazzola, brusta, spazzola, brusta, spazzola, brusta, costruire, big, costruire, big, costruire, big, scatola, esca, scatola, esca, ragazzo, gut, ragazzo, gut, pane, brö, pane, brö, o rompere, goi stöcker, o rompere, goi stöcker, prima colazione, frukost, prima colazione, frukost, portare, brinna, portare, brinna, fratello, brur, fratello, brur, marrone, brun, marrone, brun, spazzola, bosta, spazzola, bashta, bosta, costruire, big, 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 autobus occupato occupato ma ma pulsante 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 addio ho da addio ho da addio ho da addio ho da calenda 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 coca chiamata omniroop chiamata omniroop chiamata omniroop chiamata omniroop bruciare brn bruciare brn autobus bus bus occupato travit occupato travit ma men ma men burro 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 smer pulsante knop pulsante knop addio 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 ho da calenda cale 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 chiamata onroop chiamata onroop telecamera camera telecamera camera telecamera camera telecamera camera soffitto toc soffitto toc soffitto toc chiesa circa chiesa circa chiesa circa chiesa circa città b città b città b città b città b prima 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 per buio Murk Buio Murk Buio Murk Buio Murk Cervo Yort Cervo Yort Cervo Yort Cervo Yort Delfino Delfin Delfino Delfin Delfino Delfin Delfino Delfin Guidare Chiara Guidare Chiara Guidare Chiara guidare Chiara Terra Jure Terra Jure Terra Jure Terra Jure Telecamera Comra Telecamera Comra Soffitto Tok Soffitto Tok Chiesa Circa Chiesa Circa Città Bi Città Bi Prima För Prima För Buio Mörk Buio Mörk Cervo Jort Cervo Jort Delfino Delfin Delfino Delfin Guidare Chiara Guidare Chiara Terra Jure Terra Jure Sera Kveld Kveld Sera Kveld Sera Sera Kveld Familia Sam Famiglia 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 behaving Azienda Agricola GOR Azienda agricola Gor Azienda agricola Gor Pagmimento Gulv Pagmimento Gulv Pagmimento Gulv Pagmimento Gulv giardino, hogia, cancello, putch, cancello, putch, cancello, putch, cancello, putch, cancello, putch, erba, grass, erba, grass, avere, ho, avere, ho, avere, ho, avere, ho, gruppo, gruppa, gruppo, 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 gruppa, uva, brua, uva, uva, brua, uva, brua, sera, quell, sera, quell, famiglia, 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 azienda agricola, gor, azienda agricola, gor, pavimento, gulv, pavimento, gulv, giardino, hogia, giardino, hogia, cancello, putch, cancello, putch, erba, grass, erba, grass, avere, avere, ho, avere, ho, gruppo, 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 gruppa, uva, brua, uva, vrua, divertimento, muro, divertimento, muro, divertimento, muro, amico, ven, amico, ven, amico, ven, amico, ven, cura, omsorg, cura, omsorg, cura, omsorg, trasportare, bara, trasportare, barra, trasportare, barra, trasportare, barra, trasportare, barra, gatto, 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 gatto Centro Sedia Stool Sedia Stool Sedia Stool Sedia Stul Gesso Cret Gesso Cret Gesso Cret Gesso Cret Divertimento Moro Divertimento Moro Amico Ven Amico Ven Cura Omsorg Cura Omsorg Transportare Bara Transportare Bara Cassetta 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 Cossetta Gatto Cot Gatto Cot Catturare O Fange O Fange Catturare O Fange Centro Center Centro Center Segia Segia Stul Segia Stul Gesso Cret Gesso Cret Opportunità Chance Opportunità Chance Opportunità Chance Opportunità Chance Modificare Modificare Endring Modificare Endring Modificare Endring A buon mercato, billy. Formaggio, ust. Pollo, shilling. Bacchete, spisa pinna. Bacchete, spisa pinna. Bacchete, spisa pinna. Bacchete, spisa pinna. Classe, classe. Compagna di classe. Classe comrade. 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 Pulito. Rem. Pulito. Rem. Pulito. Rem. Scalata. Clotre. Scalata. Clotre. Scalata. Clotre. Scalata. Clotre. Opportunità. Chance. Opportunità. Chance. Modificare, Endring A buon mercato, Billy Formaggio, Ost Formaggio, Ost Pollo Bacchette, Spissapinna Classe, Classa Compagna di classe, Comrade Compagna di classe, Classa Comrade Pulito, Rem Pulito, Rem Scalata, Clottra Scalata, Clottra Orologio, Clocchia Orologio, Clocchia Orologio, Clocchia Orologio, Clocchia Vicino Abiti Nube Cappotto Frochi Cappotto Frochi Cappotto Cappotto Frochi Cappé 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 Moneta Mint Moneta freddo freddo colore colore venire orologio orologio vicino vicino abiti clar nube sci cappotto cappotto caffè coffè coffè moneta mynt moneta mynt freddo col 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 colore farga colore farga venire come venire come cucinare coc cucinare coc coc copia copia era copia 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 angolo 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 contare zella contare zella contare zella nazione lon nazione lon nazione lon nazione lon si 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 osso, cugino, fettor, copertina, decchia, copertina, decchia, copertina, decchia, copertina, decchia, copertina, decchia, mucca, cug, mucca, cug, mucca, cug, pastello, forgestift, pastello, forgestift, pastello, forgestift, pastello, forgestift, cucinare, coc, cucinare, coc, copia, copiera, copia, copiera, angolo, jona, angolo, jona, contare, zella, contare, zella, nazione, lon, nazione, lon, corso, cus, corso, cus, cugino, fettor, cugino, fettor, copertina, decchia, copertina, decchia, mucca, cug, mucca, cug, pastello, forgestift, pastello, forgestift, crema, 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 attraversare, crema, attraversare, crema, attraversare, crema, attraversare, crema, piangere grotta piangere grotta piangere grotta piangere grotta tazza copp tazza copp tazza copp tenda garden tenda garden tenda garden tenda garden taglio cut up taglio cut up taglio cut up taglio cut up danza domsa danza domsa danza domsa danza domsa pericoloso foale pericoloso foale pericoloso foale pericoloso foale data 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 figlia dotter figlia dotter figlia dotter figlia dotter crema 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 attraversare gris attraversare gris piangere grotta piangere grotta tazza copp tazza copp tenda garden tenda garden taglio coltop taglio coltop danza domsa danza domsa pericoloso foale pericoloso foale data dato data dato figlie dotter figlie dotter giorno dog giorno dog giorno dog giorno morto morto dead morto dead morto dead cerchio cirkel circhio cirkel circhio Circhio In profondità Deep In profondità Deep In profondità Deep In profondità Deep Scrivania Scrivabur Scrivania Scrivabur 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 Comporre Šlo Comporre Šlo Comporre Šlo Comporre Šlo Diario Dogbook Diario Dogbook Diario Dogbook Diario Dogbook Dizionario Urbook Dizionario Urbook Dizionario Urbook Dizionario Urbook Morire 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 Cena Midag Midag Cena Midag Cena Midag Midag Giurno Dog Giurno Dog Morto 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 Död Cerchio Circhio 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 In profondità In profondità In profondità Deep Scrivonia Scrivabur Scrivonia Scrivabur Comporre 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 Slow Diario Dogbook Diario Dogbook Dizionario Urbook Dizionario Urbook Morire D Morire Dø Cene Middag Cene Middag Sparco Skitten Sparco Skitten Sparco Skitten Sparco Skitten Piatto Talerken Piatto Talerken Piatto Talerken Piatto Talerken Fare Fare Jura Fare Jura Fare Jura Jura Medico Doctur Medico Doctur Medico Doktor Kene Kene Høn Kene Kene Høn Kene Høn Bambula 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 Ducca Bambula Ducca Bambula Ducca Porta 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 Ducca Ned Ned Disegnare Taina Disegnare Taina Disegnare Taina Disegnare Taina Sognare Duran Osognare Duran Osognare Duran Osognare Duran Sparco Skitten Sparco Skitten Piatto Talerken Piatto Talerken Fare Gjøre Fare Gjøre Medico Doktor Medico Doktor Kane Hun Kane Hun Bambula Ducca Bambula Ducca Porta Dör Porta Dör Giù Ned Giù Ned Disegnare Taina Disegnare Taina Sognare Dram Sognare Dram Vestito Shula Vestito Shula Vestito Shula Vestito Shula Astuccio Sok Astuccio Sok Astuccio Sok Astuccio Sok Bere Dricchia Bere Dricchia Dricchia Bere Dricchia Dricchia Tamburo Troom Troom Tamburo Troom Tamburo Troom Asciutto Törkia Asciutto Törkia Asciutto Törkia Asciuto, törke, hanedra, om, hanedra, om, hanedra, om, hanedra, om, hanedra, om, orecchio, Ora, orecchio, ora, orecchio, ora, orecchio, ora, presto, tili, presto, tili, presto, tili. Est, est, ist, est,'st, fasti, let, facile, let, facile, let, facile, let, facile, let, facile, yet, vestito, sciula, vestito, sciula, astuccio, soc, astuccio, soc, bere, dricchia, bere, dricchia, tamburo, tromme, asciutto, tørke, hanedra, om, orecchio, øre, presto, tile, presto, tile, est, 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 facile, yet, facile, yet, mangiare, spisa, mangiare, spisa, mangiare, spisa, mangiare, spisa, vuoto, chanma, vuoto, chanma, vuoto, chanma, vuoto, chanma, fine, slutt, fine, slutt, fine, slutt, motore, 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 godere, neat, godere, neat, Godere Neat Godere Neat Abbastanza Noc Abbastanza Noc Abbastanza Noc Abbastanza Noc Gomma per cancellare Visclar Gomma per cancellare Visclar Gomma per cancellare Visclar Gomma per cancellare Visclar Ogni Var Ogni Var Ogni Ogni Var Esempio Esempio Eccellente Mangiare Spisa Vuoto Vuoto Fine Slut Fine Slut Motore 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 Godere Niet Godere Niet Abbastanza Noc Abbastanza Noc Gomma per cancellare Visclar Gomma per cancellare Visclar Ogni Var Ogni Var Esempio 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 Eccellente Utmarcet Eccellente Utmarcet Eccitare O pesa, eccitare, o pesa, eccitare, o pesa, scusa, un scilning, scusa, un scilning, scusa. Esercizio, training, occhio, oia, occhio, oia, occhio, oia, occhio, oia, occhio. Oia, viso, ansicht, viso, ansicht, viso, ansicht. Fatto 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 Giusto Rettferde Giusto Rettferde Giusto Rettferde Giusto Rettferde Veloce Veloce Rosch Veloce Rosch Veloce Rosch Grasso Grasso Fett Grasso Fett Grasso Fett Grasso Brampt Brampt Famoso Brampt Famoso Brampt Eccitare Eccitare Oppisa Eccitare Oppisa Scusa Unsyllning Scusa Unsyllning Esercizio Training Occhio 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 Viso Omsicht Omsicht Fatto FACTUM Fatto FACTUM giusto rettfarde giusto rettfarde veloce rosch veloce rosch grasso fett grasso fett famoso brumpt famoso brumpt pochi fu pochi fu pochi fu pochi fu combattimento schloss combattimento schloss combattimento schloss combattimento schloss riempire fila riempire fila riempire fila riempire fila trova finna trova finna trova finna trova finna bene fint bene fint bene fint bene fint sfinire blifardi finire blifardi finire blifardi finire blifardi fuakl fuakl brann fuakl brann fuakl brann fuakl brann pisje fisk pisje fisk fisk pisje fisk fissare fastsette fissare fastsette fissare fastsette fissare fastsette bandiera flog bandiera flog bandiera flog bandiera flog pochi fu pochi fu combattimento schloss combattimento schloss riempire fylla riempire fylla trova finna trova finna bene fint bene fint finire fuakl fuakl brann fuakl brann pisje fisk pisje fisk fissare fastsette fissare fastsette bandiera flag bandiera flag fiore blomst fiore blomst fiore blomst fiore blomst seguire ful seguire ful seguire ful seguire ful cibo mot cibo mot mot scemo lura scemo lura scemo lura scemo lura pjede pjege pjege fot pjege fot pjege till per till dimenticare glamma dimenticare glamma dimenticare glamma dimenticare glamma forchetta gothel forchetta gothel forchetta gothel forchetta gothel gratuito gratis gratuito gratis gratuito gratis gratuito gratis padre for padre for padre for padre for fiore blomst blomst fiore blomst seguire fel seguire fel cibo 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 mot scemo lura scemo lura piede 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 foot piede per till per till unbel dimenticare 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 glamma dimenticare forchetta Gothel Forchetta Gothel Gratuito Gratis Gratuito Gratis Padre Far Padre Far Sentire Föla Sentire Föla Sentire Föla Sentire Föla Fresco Fasch Fresco Fasch Fresco Fasch Fresco Fasch A partire dal Fra A partire dal Fra A partire dal Fra A partire dal Fra Fruta Fruta Frukt Fruta Frukt Fruta Frukt Fruta Frukt gioco, spill dulce sconsom sconsom ottenere fuo ottenere fuo ragazza picchia ragazza picchia dare gi dare gi guanto chonsca guanto chonsca guanto chonsca guanto chonsca sentire føle sentire føle fresco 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 a partire dal fra frutta fruct frutta fruct gioco spill gioco spill dulce sconsom dulce sconsom ottenere fuo ottenere fuo ragazza picchia ragazza picchia dare gli dare gli guanto chonsca guanto chonsca partire go partire go partire go partire go dio gud dio gud dio gud dio gud are gull are gull are gull gull nanne bestemor nanne bestemor nanne bestemor grigio grigio grå grigio grå grigio grå grigio grå verdi grønn verdi Verdi Trèscere Voksa Trèscere Voksa Trèscere Voksa Trèscere Voksa Gitarra guitarra metà partire deal gut deal gut arò gull arò gull nanne bestemor nanne bestemor grigio grå grigio grå verdi grønn verdi grønn crescere voksa crescere voksa chitarra guitar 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 capelli cuore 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 metà hull uli cuore cuore Mano Maniglia Maniglia Acadere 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 Cappello Cappello Hot Cappello Hot Cappello Hot Odiare Hot Odiare Hot Odiare Hot Odiare Hot Lui Com Lui Com Lui Com Lui Com Capo Huda Capo Huda Huda Capo Huda Cuore Yatta Cuore Yatta Cuore Yatta Cuore Yatta Pesante Tung Pesante Tung Pesante Tung Pesante Tung Mano Mano Hon Mano Maniglia Hon Toc Maniglia Hon Toc Accadere Sce Accadere Sce Contento Lucle Contento Lucle Cappello Hot Cappello Hot Odiare Hot Odiare Hot Lui Com Lui Com Capo Huda Capo Huda Cuore Yatta Cuore Yatta Pesante Tung Pesante Tung Ciao Hallo Ciao Hallo Ciao Hallo Ciao Hallo Ayuto Yelp Ayuto Yelp Yelp Gallina Hema Gallina Hema Gallina Hema Gallina Hema Qui Har Qui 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 Har Qui Har Nascondere Yemma Zai Nascondere Yemma Zai Nascondere Yemma Zai Nascondere Yemma Zai Alto Hay Alto Hay Alto Hay Alto Hay Collina Hayda Collina Hayda Collina Hayda Collina Hayda Vacanza Feria Vacanza Feria Vacanza Feria Vacanza Casa Tues Casa Tues Casa Tues Casa Tues Hôtel Hotel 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 hotel, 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 ciao, holo, aiuto, help, aiuto, help, gallina, hana, gallina, hana, qui, har, qui, har, nascondere, jemme zai, nascondere, jemme zai, alto, hoi, alto, hoi, collina, hoida, hoi, vacanza, feria, vacanza, feria, casa, tuus, casa, tuus, hotel, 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 ghiaccio, is, isola, lei, isola, lei, isola, lei, isola, lei, isola, lei, aie giungla giungla ghiaccio insho, lago, insho, lago, insho, lago, insho carta geografica mattina mattina montagna fiel montagna fiel montagna fiel simpatico fuggile notte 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 not ufficio contur ufficio contur ufficio contur ufficio ghiaccio is is isola lai isola lai giungla giungel giungla giungel lago insho lago insho carta geografica cot carta geografica cot mattina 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 montagna fiel montagna fiel simpatico fiel simpatico fiel simpatico fiel simpatico arancia urrongsa arancia urrongsa arancia urrongsa pino fiu pino fiu pino pino fiu pioggia rain pjoggia rain pjoggia ryan domanda sp pushmoll domanda sp pushmoll domanda sp pushmoll domanda sp pushmo fiume mare mare nave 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 argento sol argento sol escursioni a piedi futuri escursioni a piedi futuri escursioni a piedi futuri escursioni a piedi futuri colpire truffet colpire truffet colpire truffet colpire truffet arancia orange arancia orange pino furu pino furu pioggia rhein pioggia rhein domanda sparshmall domanda sparshmall fiume elv fiume elv mare rov mare rov nave ship nave ship argento sol argento sol escursioni a piedi futuri escursioni a piedi futuri colpire truffet colpire truffet tenere holda tenere holda tenere holda tenere holda buko höll buko höll buko speranza hop speranza hop speranza hop speranza speranza hop tubo flessibile schlonga tubo flessibile schlonga tubo flessibile schlonga tubo flessibile schlonga cavallo hoest cavallo hoest cavallo hoest cavallo hoest ospedale sykehus ospedale sykehus ospedale sykehus ospedale sykehus caldo warmt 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 caldo warmt caldo warmt ora tima ora tima ora tima ora tima gloria luca lua lua dent pianta ii lua lua avventur buco hell speranza hop speranza hop tubo flessibile schlugna tubo flessibile schlugna cavallo hest cavallo hest ospedale sykehus ospedale sykehus caldo varmt caldo varmt ora time ora time come hvordan come centinaio hundre centinaio hundre affamato sulten affamato sulten affamato sulten affamato sulten uccidere drepa uccidere drepa uccidere drepa uccidere drepa schynne skyndo ich unter ich ich Io, iai, pensare, sin e sot, cucina. Cucina. Ginocchio. Coltello. Knee. Coltello. Knee. Coltello. Knee. Coltello. Knee. Coltello. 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 C. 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 battere si si malato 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 nel i nel nel i nel n inchostro black inchostro black inchostro black inchostro black introdurre introducera introdurre introdusera introdurre introdusera introdurre introdusera so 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 lavoro job lavoro job lavoro job lavoro aderire blimea aderire blimea aderire blimea aderire blimea saltare hop saltare hop saltare hop appena bora appena bora appena bora appena bora conservare buholla conservare buholla conservare buholla malato javille malato javille nel i nel i inchiostro black inchiostro black black introdurre introdusera introdurre introdusera introdurre introdusera so so lavoro job lavoro job aderire blimea aderire blimea aderire blimea aderire blimea aderire blimea aderire saltare hop saltare hop appena bora appena bora conservare buholla conservare buholla chiave knuckle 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 Sporca Calcio Sporca Genere Snill Genere Snill Genere Snill Genere Snill Re Konga Re Konga Re Konga Re Konga Conoscere Vet Conoscere Vet Conoscere Vet Conoscere Vet Signora Dome Signora Dome Signora Dome Signora Dome Lampada Lampa Lampada Lampa Lampada Lampa Scorso Sista Scorso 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 Sista Scorso Sista in ritardo sent ridere lotter ridere lotter ridere lotter ridere lotter chiave nøkkel chiave nøkkel kalcio sparka kalcio sparka genere snill genere snill re konge re kong conoscere vert conoscere vert signora dom signora dom lamp lampada lampada lampa scorso siste scorso siste in ritardo sent in ritardo sent ridere lotter ridere lotter condurre leda condurre leda condurre leda condurre leda foglia blò foglia blò foglia blò imparare lara imparare lara sinistra venstra sinistra sinistra venstra sinistra gamba bain gamba bain gamba bain gamba bain lezione lex lezione lex lezione lex per mettere lo lo permettere lo permettere permettere lo lettera brev lettera brev lettera brev brev biblioteca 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 menzogna oliga menzogna oliga menzogna oliga menzogna oliga menzogna oliga condurre le da condurre leda foglia blò foglia blò imparare lara imparare lara sinistra venstra sinistra venstra gamba bain gamba bain lezione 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 permettere lo permettere lo lettera brev lettera brev biblioteca bibliotec biblioteca bibliotec menzogna olig menzogna olig luce lì lìs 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 linea, linea, leone, l'oeva, leone, l'oeva, leone, l'oeva, labbro, lappa, labbro, lappa, labbro. elenco, lista, elenco, lista, elenco, lista, elenco, lista, ascolta, lutta, ascolta, lutta, ascolta, lutta, ascolta, lutta, poco, lit, poco, lit, poco, lit. vivere, bu, vivere, bu. bu, vivere, bu. guarda, se, guarda, se. guarda, se. guarda, se. luce, lis, luce, lis. piace, som. piace, som. linea, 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 leone, l'oeva, leone, l'oeva, labbro, lappa, labbro, lappa. elenco, lista, elenco, lista, elenco, lista, ascolta, lutta, ascolta, lutta, poco, lit, poco, lit. vivere, bu, vivere, bu, vivere, bu. guarda, se. guarda, se. perdere, o tape. perdere, o tape. perdere, o tape. perdere, o tape. lotto, mia, lotto, mia, lotto, mia, lotto, mia, lotto, mia, forte, hoit, forte, hoit, forte, hoit, forte, hoit, amore, shalihet, amore, shalihet, amore, shalihet, amore, shalihet, basso, love, basso, love, basso, love, basso, love, basso, love, basso, love, fortunato, held, fortunato, held, love,agu, lunch, franzo, convince, franzo, lounge, pranzo, franzo,��, basso, guhos, basso, guhos, aguha, basso, guhos, basso, guhos, punta, contato, guhos, pasto, squidsati, manto, vaghi, soi, basso, guhos, caos, caos, guhos, caos, caos, caos. Go Posta Post Posta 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 Arrendere Jura Arrendere fare, rendere, perdere, perdere, o tape, lotto, mia, lotto, mia, forte, hoit, forte, hoit, amore, shalihat, amore, shalihat, basso, love, basso, love, fortunato, heldi, fortunato, heldi, pranzo, lunch, pranzo, lunch, pazzo, go, pazzo, go, posta, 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 post, fare, rendere, fare, uomo, man, uomo, man, uomo, man, uomo, man, molti, monja, molti, monja, molti, monja, molti, monja, marzo, morse, marzo, morse, marzo, morse, mercato, murkid, mercato, murkid, mercato, murkid, sposare, gifte sai, sposare, gifte sai, sposare, gifte sai, importa, importa, sakin, importa, sakin, importa, sakin, potrebbe, con, potrebbe, con, potrebbe, con. carne shut carne shut carne shut carne shut pasto malted pasto malted pasto malted pasto malted incontrare muerta incontrare muerta incontrare muerta incontrare muerta uomo mom uomo mom molti monja molti monja marzo moj marzo moj mercato market mercato market sposare gifte seg sposare gifte seg importa saken importa saken potrebbe kan potrebbe kan carne carne shot shot pasto malted pasto malted incontrare muerta incontrare muerta metro muller metro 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 muller metro muller mezzo mitten mezzo, mitten latte, milk latte, milk latte, milk latte, milk minuto, minute minuto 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 specchio speil specchio speil specchio speil specchio speil perdere google e pav perdere google e pav perdere google e pav perdere google e pav modello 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 i soldi, penger scimmia, ape ape meisi mont metro metro mezzo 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 latte milk latte milk minuto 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 specchio speil specchio speil perdere goglepove perdere goglepove modello modell modello modell i soldi penger i soldi penger scimmia ape scimmia ape mese mont mese mont luna mona luna mona luna mona luna mona madre mur madre mur madre mur madre mur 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 Masse Bevege seg Masse Bevege seg Masse Bevege seg Masse Bevege seg Filme Film Filme Film Filme Film film tanto mia tanto mia in in e in in e musica dovere dovere luna luna madre mor bukka munn bukka munn massa bevege sei mossa bevege sei film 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 tanto mia tanto mia in in e in e musica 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 music dovere mo mo dovere mo nome nove nome nove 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 stretto small small stretto small stretto small stretto small kallu nocch kallu nokke kallu nokke kallu nokke Bisogno. Trega. Mai. Oltre. Nuovo. Notizia. Notizia. Notizie Il prossimo Nesta Rumore Brocchi Naso Nesta Nonne Ikke Nonne Ikke Nonne Ikke Nonne Ikke Stretto Smal Stretto Smal Kallo Mocchia Collo Mocchia Bisogno Trenga Bisogno Trenga Mai Mai Oltre Mai Oltre Nuovo Ni Nuovo Ni Notizia Notizia Nihater Notizia Nihater Il prossimo Nesta Il prossimo Nesta Rumore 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 Broc Naso Nessa Nessa Nonne Nonne Ikke Nonne Ikke Adesso No Adesso No Adesso No Numero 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 Infermiera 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 Via Av Olio Olia Olio Olia Olio Olia Olio Olia Vecchio Gomel Vecchio Gomel Vecchio Gomel Vecchio Gomel Sopra Po Sopra Po Sopra Po Sopra Po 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 Una volta. En gang. Solo. Bare. Solo. Bare. Solo. Bare. Solo. Bare. Nota. Mark. Nota. Mark. Adesso. No. Adesso. No. Numero. Nommer. Numero. Nommer. Infermiera. Seeker player. Infermiera. Seeker player. Via. Av. Via. Av. Olio. Olia. Olio. Olia. Vecchio. Gamel. Vecchio. Gamel. Sopra. Po. Sopra. Po. Una volta. Una volta. Una volta. En gang. Solo. Bare. Solo. Bare. Aperto. Aperto. Open. Aperto. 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 Open. Su. su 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 pagina seda pagina seda pagina seda pagina seda dipingere mauling dipingere mauling dipingere mauling dipingere mauling paio por paio por Paglio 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 Pantaloni Buxer Pantaloni Buxer Pantaloni Pantaloni Buxer Carta Papir Carta Papir Carta Papir Carta Papir Perdona Tilly Perdona Tilly perdono tigli genitore foreldor genitore foreldor genitore foreldor genitore foreldor parco parchiera parco parchiera parco parchiera parco parchiera aperto open aperto open su uta su uta pagina sida pagina sida dipingere mauling dipingere mauling paio por paio por pantaloni buxer pantaloni buxer carta papir carta papir perdone perdono perdono tigli perdono tigli genitore foreldor genitore foreldor Parco, parchiera, parco, parchiera, festa, portii, festa, portii, festa, portii, passaggio, postra, passaggio. Passaggio, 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 pagare, bitola, pagare, bitola, pace, fretto. Pace, fretto. Pace, fretto. Pace, fretto. Pera, para. Pera. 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 Penna. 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 Mattita Bliant Mattita Bliant Matita Bliant Mattita Bliant Persone Mennesker Persone Mennesker Persone Mennesker persone raccogliere immagine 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 festa passaggio passaggio pagare betola pace freddo freddo pera pera penna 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 matita bliant matita bliant persone mennesker persone mennesker raccogliere plucca raccogliere plucca immagine immagine bilda immagine bilda pezzo sticca pezzo pezzo sticca pezzo sticca maiale maiale gris maiale gris maiale gris pilota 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 pilut Tapp Tono Rør Tono Rør Tono Rør Tono Rør Posto Sted Posto Sted Posto Sted Posto Sted Aereo Fly Aereo Fly Aereo Fly Aereo Fly Pianta Amleg Pianta Amleg Pianta Amleg Pianta Amleg Giocare Spilla Giocare Spilla Giocare Spilla Giocare Spilla Piacere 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 Gleda Piacere Gleda Piacere Piacere Aereo Jack Spilla pilota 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 perno top perno top tubo rör tubo rör posto sted posto sted aereo fly aereo fly pianta omleg pianta omleg giocare spilla giocare spilla piacere gleada piacere gleada tasca lumma tasca lumma tasca lumma tasca lumma punto punto pungt punto pungt punto pungt pungt Polittia Piscina Bosseng Piscina Bosseng Piscina Bosseng Piscina Bosseng Povero Fattia Povero Fattia Povero Fattia Povero Fattia Manifesto Procote Manifesto Procote Manifesto Procote Procote Patata Potete Patata Potete Patata Potete Patata Potete Pratica Oeuvre po Pratica Oeuvre po Pratica Pratica Oeuvre po Presente Nåvarene Presente Nåvarene Presente Nåvarene Presente Nåvarene Bela Bela Gonsk Bela Gonsk Bela Gonsk Bela Gonsk Apone Galera Bela Amen 애 GG πά 비 Prakat Manifesto Prakat Patata Potet Patata Potet Pratica Øve på Pratica Øve på Presente Nåvarende Presente Nåvarende Belle Ganske Belle Ganske Stempere Skrive ut Stempere Skrive ut Stempere Skrive ut Stempere Skrive ut Tirere Draw Tirare Draw Tirare Draw Tirare Draw Spingere Tryck Spingere Tryck Spingere Tryck Spingere Tryck Å Eller Å Eller Å L. O. L. Mettere. Sette. Mettere. Sette. Mettere. Sette. Mettere. Sette. Regina. Dronning. Regina. Dronning. Regina. Dronning. Regina. Dronning. Presto. Rosch. Presto. Rosch. Presto. Rosch. Presto. Rosch. Silenzioso. Stilla. Silenzioso. Stilla. Silenzioso. Stilla. Silenzioso. Stilla. Arcobaleno. Rheinbüer. Arcobaleno. Rheinbüer. Arcobaleno. Rheinbüer. Arcobaleno. Rheinbüer. Leggere. Lesa. Leggere. Lesa. Leggere. Lesa. Leggere. Lesa. Stampare. Scrive ut. Stampare. Scrive ut. Tirare. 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 Draw. Spingere. Truck. Spingere. Truck. O. Eller. O. Eller. Mettere. Mettere. Setta. Mettere. Setta. Regina. Droning. Regina. Droning. Presto. Rosk. Presto. Rosk. Silenzioso. Stilla. Silenzioso. Stilla. Arcobaleno. Rheinbüer. Arcobaleno. Rheinbüer. Leggere. Lesa. Leggere. Lesa. Pronto. Clawar. Pronto. Clár. Pronto. Clawar. Pronto. Clawar. Verò? Ekta. Vero? Ekta. Vero? Ekta. Vero? Ekta. Disco Top Disco Top Disco Top Disco Top Rosso Röd Rosso Röd Rosso Röd Rosso Röd Ricorda Huske Ricorda Huske Ricorda Huske Ricorda Huske Ripetere Jenta Ripetere Jenta Ripetere Jenta Ripetere Jenta Riposo Vila Riposo Vila Riposo Vila Riposo Vila Rigor Ritorno Comma Tillbake Ritorno Coma Tillbake Ritorno Come Come Tillbake nastro, bon nastro, bon nastro, bon nastro, bon riso, ris riso, ris riso, ris riso Ris Pronto Klar Pronto Klar Vero Ekta Vero Ekta Disco Tap Disco Tap Rosso Rød Rosso Rød Ricorda Huske Ricorda Huske Ripetere Jenta Ripetere Jenta Riposo Vila Riposo Vila Ritorno Ritorno Kommer tilbake Ritorno Kommer tilbake Nastro Bon Nastro Bon Riso Riso Ris Riso Ris Risco Rik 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 Giro, ri, giro, ri, destra, e che sant, destra, e che sant, destra, e che sant, squillare, ringa, squillare, ringa, squillare, ringa, squillare, ringa, strada, vai, strada, vai, strada, vai, rocce, spine, rocce, spine, rocce, spine, razzo, rocket, razzo, rocket, Razzo Rocket Razzo Rocket Rotolo Rull Rotolo Rull Rotolo Rull Rotolo Rull Nord Nur Nord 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 Titto Toc Titto Toc Titto Toc Titto Toc Ricco, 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 giro, rì, giro, rì, destra, icchessant, destra, icchessant, squillare, rigna, squillare, rigna, strada, vai, strada, vai, rocce, stein, rocce, stein, razzo, rocket, razzo, rocket, rotolo, rull, rotolo, rull, nord, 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 titto, talk, titto, talk, camera, room, camera, room, camera, room, camera, room, il giro, rin, il giro, rin, il giro, rin, rin, righello, hasker, righello, hasker, righello, hasker, righello, hasker, spesso, ofta, spesso, ofta, spesso, ofta, spesso, ofta, correde, löpa, correde, löpa, correde, triste, leisai, triste, leisai, triste, leisai, furtido, sicuro, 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 Sicuro Altro Insalata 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 Stesso Somm Stesso Somm Stesso Somm Stesso Camera Room Camera Room Il giro Run Il giro Run Righello Harsker Righello Harsker Spesso Ofta Spesso Ofta Correre Lupa Correre Lupa Triste Laisai Triste Laisai Sicuro Sicur Sicuro Sicur Altro Om Altro Om Insalata Solot Insalata Solot Stesso Somm Stesso Somm Dire Sì Dire Sì Dire Sì Dire Sì Scuola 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 Punto Poingsum Punto Poingsum Punto Poingsum Punto Poingsum Stagione Ostid Stagione Ostid Stagione Ostid Stagione Ostid Pusto Sve Pen Phase Se Pusto Sedere Sed Sen Vedere Se Vedere Se Vedere se vedere se vendere sella vendere sella vendere sella vendere sella bastone pinna bastone pinna bastone pinna bastone pinna pietra stein pietra stein pietra stein pietra stein impostato set impostato set impostato set impostato set dire si dire si scuola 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 punto poingsum punto poingsum stagione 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 ost posto sedere set posto sedere set vedere se vedere se vendere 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 sella sella bastone pinna bastone pinna pietra stein pietra stein impostato set impostato set impostato lei hun lei hun lei hun lei hun cantare singa cantare singa cantare singa cantare singa sedersi città sedersi città sedersi città sedersi città pecora sal pecora sal pecora sal pecora foglio orc foglio orc foglio orc foglio orc camicia sciutta camicia sciutta camicia sciutta scarba scarba scu scarba scu scarba scu scarba scu tiro scud tiro scud tiro scud tiro scud negazio butik negazio butik negazio butik negazio butik corto cort corto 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 lei con lei con cantare singa cantare singa sedersi sita sedersi sita pecora saul pecora saul foglio orc foglio orc camicia sciutta camicia sciutta scarba scu scarba scu tiro scud tiro scud negozio butic negozio butic corto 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 diapositiva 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 spalla sculder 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 grido ropa grido ropa grido ropa grido ropa mostrare viso fram mostrare viso fram mostrare viso fram mostrare viso fram doccia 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 dusch doccia dusch doccia dusch chiuso luca chiuso luca chiuso luca chiuso luca cartello scelto cartello scelto cartello scelto cartello scelto signore har signore har signore har signore har Sorella Söster Sorella Söster Sorella Söster Sorella Söster Tanja Stolsa Tanja Stolsa Tanja Stolsa Taglia Stolz Diapositiva Lysbilda Diapositiva Lysbilda Spalla Skulder Spalla Skulder Grido Rupa Grido Rupa Mostrare Vise fram Mostrare Vise fram Doccia Dusch Doccia Dusch Chiuso Lücke Chiuso Lücke Kartello Skuld Kartello Skuld Signore Har Signore Har Sorella Söster Sorella Söster Taglia Stolza Taglia Stolza Cielo Himmel Cielo Himmel Cielo Himmel Cielo Himmel Snö Spazio Room Spazio Room Spazio Room Spazio Room Estate Sommers Cittadina Bi Cittadina Bi Cittadina Bi Cittadina Bi Tulipano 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 Verdura Grønnsak Verdura Grønnsak Verdura Grønnsak Verdura grönsac guerra krig guerra krig guerra krig guerra krig finestra vindu finestra vindu finestra windu finestra windu inverno winter inverno winter inverno winter inverno winter cielo himmel cielo himmel la neve snö la neve snö spazio room spazio room estate summer estate summer cittadina by cittadina by tulipano tulipan tulipano tulipan verdura grønnsac verdura grønnsac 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 Gull Giallo Gull Giallo Gull Candela Stare in Lys Candela Stare in Lys Candela Stare in Lys Candela Stare in Lys Patinare Goposcheter Patinare Goposcheter Patinare Goposcheter Patinare Goposcheter Gonna Schacht Gonna Schacht Gonna Schacht Gonna Schacht dormire sova lento piccolo lento piccolo lento piccolo lento piccolo lento adore lukte adore lukte adore lukte adore lukte sorriso sorridere smil sorriso sorridere smil sorriso sorridere smil sorriso sorridere smil fumo rai fumo rai fumo Røyk Fumo Røyk Giallo Gull Giallo Gull Candela Stare in luce Candela Stare in luce Pattinare Gå på sköter Pattinare Gå på sköter Gåne Skjørt Gåne Skjørt Dormire Sove Dormire Sove Lento Langsom Lento Langsom Piccolo Liten Piccolo Liten Odore Lugta Odore Lugta Sorriso, sorridere, smil Sorriso, sorridere, smil Fumo Røyck Fumo Røyck Così So Così So Così Così So Sapone Soppa Sapone Soppa Sapone Soppa Sapone Soppa Calzino Soc Calzino Soc Calzino Soc Calzino Soc Morbid Mic Morbido Mic Morbido Mic Morbido Mic alcuni non alcuni non alcuni non alcuni non figlio son figlio son figlio son Filho Sion Deve Skal Deve Skal Deve Skal Deve Skal Forma Forma Form Forma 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 Form Spiacente Uncil Spiacente Uncil Spiacente Uncil Spiacente Uncil Suono Lid Suono Lid Suono Lid Suono Lid Così So Così So Sapone Soppa Sapone Soppa Calzino Soc Calzino Soc Morbido Meek Morbido Meek Alcuni Non Alcuni Non Figlio Son Figlio Son Deve Skal Deve Skal Deve Forma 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 Form Spiacente Uncil Spiacente Uncil Suono Lid Suono Lid Lid La minestra Soppa La minestra Soppa La minestra Soppa La minestra Soppa Sud Ser Sud Ser Sud Sud Parlare Snocchia Velocità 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 Syllabare Stova Syllabare Stova Syllabare Stova Syllabare Stova Trascorrere Brucchia Trascorrere Brucchia Trascorrere Brucchia Trascorrere Brucchia Cucchiaio Sce Cucchiaio Sce Cucchiaio Sce Cucchiaio Sce Primavera Vor Primavera Vor Primavera Vor Primavera Vor Primavera Piazza Torghe Piazza Torghe Piazza Torghe Piazza Torghe Le scale. Troppe. La minestra. Suppa. La minestra. Suppa. Sud. Sur. Sud. Sur. Parlare. Smocchia. Parlare. Smocchia. Velocità. Hostighet. Velocità. Hostighet. Sillabare. Stava. Sillabare. Stava. Trascorrere. Bruca. Trascorrere. Bruca. Cucchiaio. Sce. Cucchiaio. Sce. Primavera. Primavera. Vår. Primavera. Vår. Piazza. Torgia. Piazza. Torgia. Le scale. Troppe. Le scale. Troppe. Franco bollo. Franco bollo. Stempla. Franco bollo. Stempla. Franco bollo. Stempla. Fermare. Stoppa. Fermare. Stoppa. fermare stop stella stelle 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 stazione st 촌 stazione stержamo stazione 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 st rushing restare permane restare permane restare Restare Vapore Passo Scritt Memorizzare Boutique Memorizzare Boutique Memorizzare Boutique Storia Historia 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 Stufa Comfir Stufa Comfir Stufa Comfir Stufa Comfir Francobollo Stemple Francobollo Stemple Fermare Stoppa Fermare Stoppa Sterla Stella Stena STA Stena Stazione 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 Restare Ophollosai. Restare. Ophollosai. Vapore. Bump. Vapore. Bump. Passo. Scritt. Passo. Scritt. Memorizzare. Boutique. Memorizzare. Boutique. Historia. Historia. Stufa. Comfyr. Stufa. Comfyr. Dritto. Rett. Dritto. Rett. Dritto. Rett. Dritto. Rett. Strano. Rar. Strano. Rar. Strano. Rar. Strano. Rar. urosai. Fragola. Gusto. Fragola. YOU 물. Catero. Fragola. Jorba. Catero. Strago. Sciopero Studia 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 Stupido Doom Stupido Doom Stupido Doom Stupido Doom Metropolitana Undergrön Span Metropolitana Undergrön Span Metropolitana Undergrön Span Zucchero Socker Zucchero Sole Sul Sul Sole Sole Sul Supermercato Supermarked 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 Dritto Rett Dritto Rett Strano Roar Strano Roar Fragola Yurbar Fragola Yurbar Sciopero Strike Sciopero Strike Studia Studere Studia Studere Stupido Dum Stupido Dum Metropolitana Metropolitana Undergrønnspan Metropolitana Undergrønnspan Zucchero Sukker Zucchero Sukker Sole Sol Sole Sol Supermercato Supermarked Supermercato Supermarked Sorpresa Overraskelsa Sorpresa Overraskelsa Sorpresa Sorpresa Overraskelsa maglione, ganser, notare, swamma, notare, swamma, notare, swamma, notare, swamma, notare. swamma, interruttore, bytto om, tavolo, bur, tavolo, bur, tavolo, bur, tavolo, bur, tavolo, bur, gusto, smock, gusto, smock, tè, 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 insegnare, lære bort, insegnare, lære bort, insegnare, lære bort, insegnare, lære bort, Telefono. Reisa. Sorpresa. Ovraskelsa. Sorpresa. Ovraskelsa. Maglione. Genser. Maglione. Genser. Notare. Svemme. Notare. Svemme. Interruttore. Butto om. Interruttore. Butto om. Tavolo. Bur. Tavolo. Bur. Gusto. Smok. Gusto. Smok. Te. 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 Insegnare. Lare bort. Insegnare. Lare bort. Telefono. Telefon. Telefono. Telefon. Viaggio. Rai sa. Viaggio. Rai sa. Televisione. Fiancine. Televisione. Fiancine. Televisione. Fiancine. Televisione. Fiancine. Tempio, Tinning, Grazie, Tokia, Grazie. Tokia, Grazie, Tokia, Grazie, Tokia, Quello, Ot, Quello, Ot, Dispessore, Trick, Dispessore, Trick, Dispessore, Trick, Magro, Tin, Magro, Tin, Magro, Tin, Magro, Tin, Cosa, Cling, Cosa, Cling, Cosa, Cling. assetato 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 questo data questo data questo data questo data gettare costa gettare costa gettare costa gettare costa televisione fiancin televisione fiancin tempio tinning tempio tinning grazie tocca grazie tocca quello hot quello hot dispessore tic dispessore tic magro tin magro tin cosa thing cosa thing assetato tost assetato tost what this this data this gettare costa gettare costa billet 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 schlips cravatta schlips fino intel fino intel fino intel fino intel tempo tic tempo tic tempo tic tempo tic stanco tret stanco tret stanco tret oggi i dag oggi i dag oggi i dag i dag oggi i dag insieme sammen insieme sammen insieme sammen insieme sammen pomodoro tomat pomodoro tomat pomodoro tomat pomodoro tomat pure osso osso pure osso pure osso osso dente tom dente tom dente tom biglietto billet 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 cravatta schlips cravatta schlips fino intel fino tempo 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 tid stanco tret stanco tret oggi i dag oggi i dag insieme sammen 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 pomodoro tomat pomodoro tomat pure osso pure osso dente tam dente tom superiore top superiore top superiore top superiore top toccare topo toccare topo toccare topo toccare topo topo toccare topo toccare toccare albero albero tre albero tre albero albero tre camion lo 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 stu provare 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 Torno Sving Du valte Due volte Ombrello Paraplu Ombrello Paraplu Ombrello Paraplu Ombrello Paraplu Superiore Top Superiore Top Top Toccare Topo Toccare Topo Giocattolo Lekitoi Giocattolo Lekitoi Trenu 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 Tog Albero Tre Albero Tre Camion Camion Lastebil Camion Lastebil Provare Prøvet Provare Prøvet Torno Sving Sving Tornu Sving Due volte To ganger Due volte To ganger Umbrello Paraplu Umbrello Paraplu zio capire capire finua thur finua fur finua fur uso druk uso druk uso druk uso druk solito vanle solito vanle solito vanle solito vanle molto velde molto velde molto velde molto velde villaggio Lonsby Visita Besök Visita Visita Besök Visita Besok Violino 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 Aspettare Venta Aspettare Venta Aspettare Venta Aspettare Venta Zio Onkel Zio Onkel Capire Forstå Capire Forstå Fino a Før Fino a Før Uso Bruk Uso Bruk Solito Vanli Solito Vanli Molto Velde Molto Velde Villaggio Villaggio Lonsby Villaggio Lonsby Visita Besok Visita Besok Violino Fiolino Violino Fiolino Aspettare Venta Aspettare Venta Svegliare Vokna Svegliare Vokna Svegliare Svegliare Vokna Camminare Go Camminare Go Camminare Camminare Go Parete Parete Veg Parete Veg Parete Parete Veg Volere Vill Volere Vill Volere Vill Volere Vill Lavaggio Vosk Lavaggio Vosk Lavaggio Vosk Lavaggio Vosk Rifiuto Orvfol Rifiuto Orvfol Rifiuto Orvfol Rifiuto Orvfol Acqua Vom Acqua Vom Acqua Vom Acqua Vom Modo Vai Modo Vai Modo Vai Noi Vi Noi Vi Noi Vi Noi Vi Debole Svok Debole Svok Debole Svok Debole Svok Svegliare Vokna Svegliare Vokna Caminare Go Caminare Go Parete Veg Veg Parete Veg Volere Vil Volere Vil Lavaggio Vosk Lavaggio Vosk Rifiuto Offol Rifiuto Offol Acqua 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 Vom Modo Vai Modo Vai Noi Vi Noi Vi Debole Svok Debole Svok Indossare Hopo Indossare Hopo Indossare Hopo Indossare Hopo Tempo Meteorologico Var Tempo Meteorologico Var Tempo Meteorologico Var Tempo Meteorologico Var Settimana Settimana Uca Settimana Uca Settimana Uca Settimana Benvenuto Velkommen Benvenuto Velkommen Benvenuto Velkommen Benvenuto Velkommen Obest Vest Obest Vest Obest Vest Obest Vest Bagnato Vot Vot Bagnato Vot Bagnato Bagnato Vot Mille Thusen Mille Thusen Mille Thusen Mille Che cosa Va Che cosa Va Che cosa Va Che cosa Va Prendere Tuo Prendere Tuo Prendere Tuo Quando Noi Quando Noi Quando Noi Quando Noi Indossare Hopo Indossare Hopo Tempo Meteorologico Var Tempo Meteorologico Var Settimana Uca Settimana Uca Benvenuto Velkommen Benvenuto Velkommen Bognato Ovid West Ovid West Wast Bagnato Vot Bagnato Vot Mille Thusen Mille Thusen Che cosa? Va. Che cosa? Va. Prendere. Tuo. Prendere. Tuo. Quando? Nor. Quando? Nor. Dove? Vor. Dove? Vor. Dove? Vor. Dove? Vor. Quale? Vilken? Quale? Vilken? Quale? Vilken? Bianca. Vite. Bianca. Vite. Bianca. Vite. Bianca. Vite. Raccontare. Fortella. Raccontare. Fortella. Raccontare. Fortella. Raccontare. Fortella. Che, ven, che, ven, che, ven, che, ven, che, ven. il, dè largo, brea largo, brea volontà, vil volontà, vil volontà, vil vincere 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 vento vento bianca raccontare fortella chi, vem chi, vem il, dè il, dè largo, brea largo, brea volontà vil volontà vil vincere vinda vincere vinda vento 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 poi deretter poi deretter poi deretter la var la var la var la var si de si de si de si de domani domani imon domani imon domani imon imon ala vingere ala vingere ala vingere ala vingere con mer con mer con mer con me donna quina donna quina donna quina donna quina meravigliarsi l'uripo meravigliarsi l'uripo meravigliarsi meravigliarsi l'uripo meravigliarsi l'uripo legna tre legna tre legna tre legna tre parola ur parola parola ur parola parola ur poi dar poi dar parola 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 di si di domani i domani i mor alla vinge alla vinge con me con me donna i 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 parola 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 ur mondo verden mondo verden mondo verden mondo skrivi skrivi skriva skrivi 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 skriva stasera i kveld stasera i kveld stasera equal stasera equal sbagliato file sbagliato file sbagliato file sbagliato file tu d tu d tu d tu d giovane ung giovane ung giovane ung giovane ung hanno år hanno hanno år hanno år si io si io si io si io i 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 igor i i Kann Bå Kann Bå Kann Bå Kann Mondo Verden Mondo Verden Skrivi Skrive Skrivi Skriva Stasera Equel Stasera Equel Sbagliato File Sbagliato File Tu De Tu De Giovane Ung Giovane Ung Hanno År Hanno År Si Ja Si Ja Gjeri I går Gjeri I går På Kan På Kan Hanno T T T T T Grazie a tutti.